ragazzi, guardate il tempo di stasera, è stra brutto. Boom boom, guarda che figo. Che figo. Aspetta, ne? Ma io so, sì, c'ho il coso. Non si vede la pioggia. Perché non mette a fuoco questo telefono? Qua mette a fuoco. E perché lì no? Mette così, mette a fuoco. Vabbè. Vabbè, guardate. Comunque, quelli bianchi sono tipo dei tuoni. L'acqua viene tutto così. Vum, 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 vum. Stra brutto. Non so se riesco a pubblicarlo stasera. Non lo so se riesco. Se domani non va, io devo pubblicarlo adesso. Comunque lasciate un bel like per il temporale, così passa. Ci vediamo giovedì.